IL CORRE TI BRAH SALI CON GELLA E' un coglione E' un coglione FATTO Perché uno dei nostri affini? Sì Dietro di voi, dietro di voi, eh, mi sembri Mi sembra che si succia un po' i gorghi Fatto, fatto, fatto Ma? No, vabbè Una, fatta una, fatta una Dai, l'arma, bello Bella merda, mi è caduta l'arma Spara da lontano, body Dibili la puttana Mi è caduta l'arma Non la trovo a voce No, vabbè, guarda che io E' audio, audio, audio E' Figer, Figer, qua Sto prendo io No, ragazzi, l'arma Un'altra, un'altra Guarda, guarda, io ti guardo, ti guardo, non mi offendo nemmeno, credimi No, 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 perché dici? Eh, vabbè, assolutamente Ti da Sam's luck, figlio di puttana Deve essere anche autocritico nella vita, quindi Ma gli altri è un napoletano Ah, no Chi è questo? Chi è questo? Ma? Ma? Mi hanno fatto cadere la pistola, raga, che server Raga, ma basta, porco di... Dici ... So io, so io, so io Ma, ma si... Vabbè, zio, ma... Ma sei rintronato! Ma che cazzo è mi hai fatto cadere l'arma ora dove cazzo è dove dove è l'arma ora sto script di merda su un server morente è sparito si è smagnetizzato coprimi teccato da un gattetto ma che merda di server di hs fatto che si fa dei bravi no